tutti e ben ritrovati nel canale del Filo Rosso. Oggi vediamo come realizzare assieme questo raffinatissimo copricostume. L'avevate visto 2 anni fa postato nella mia pagina di Facebook, me l'avete richiesto in tantissime, l'avevo ripostato anche la scorsa estate, a fine estate, e vi avevo promesso, viste le numerose richieste, che vi avrei appunto fatto un video tutorial per realizzarlo. Soprattutto perché è principiante, perché magari il punto è diciamo molto conosciuto, sicuramente in tantissime conoscereste lo schema di questo punto perché l'avete visto nel web, però soprattutto le principianti mi hanno chiesto il tutorial perché magari non sanno svilupparlo lavorato in tondo, e quindi oggi appunto vi spiegherò un po' come ho fatto e vi darò anche le misure. È un copricostume che io ho usato moltissimo, continuo ad usare, è molto fresco e molto comodo, è bellissimo addosso, lo adoro, e devo dire che l'ho lavato anche tantissime volte ed è rimasto sempre perfetto, sempre molto bello, perché è lavorato in filo di Scozia. Tra l'altro a fine giornata, appunto dopo una giornata di spiaggia, lavato, steso, asciugato, veramente si asciuga rapidamente, quindi ed il capo resta appunto, mi è rimasto sempre perfetto. Ora vediamo assieme i materiali che ci servono per la lavorazione. Per realizzare una taglia S io ho utilizzato 170 grammi di questo filo di Scozia 100% cotone egiziano gasato e mercerizzato del titolo 3, e è un cotone bellissimo. Ho utilizzato il colore bianco, un gomitolo da 100 grammi a un metraggio di 272 metri, quindi ne ho acquistato 2 per la realizzazione del copricostume e me ne sono avanzati 30 grammi, quindi 170 grammi in totale. Dopodiché ho utilizzato l'uncinetto del 3,5, è lavorabile tranquillamente con il 3 e il 3,5, come al solito l'ago da lana per nascondere le mie codine, la forbice per tagliare il filo, 1 metro, e se vi serve appunto per appunto segnare il giro d'inizio anche un marcapunti. Il cotone io l'ho acquistato in un negozio di filati vicino a casa, comunque insomma è venduto in moltissime mercerie e negozi, e lo potete comunque anche cercare o trovare in internet in tantissimi colori. Il punto fantasia per realizzare questo copricostume è questo, quindi semplicemente questo, che sicuramente in tantissime conoscerete, è multiplo di 10. Qui appunto è specificata la lavorazione con giri di andata e ritorno. Noi vediamo adesso come ripetere i giri e andarlo a lavorare in tondo. Vi do le misure del copricostume. Allora, io l'ho lavorato in modo che mi vesta proprio aderente in figura, e sono partita appunto con il montare un numero di catenelle sufficienti per realizzare 18 motivi. All'incirca la larghezza del copricostume è di 32-33 cm. Sapete che come tipo di lavorazione poi una volta indossato è molto elastica, perché il punto è traforato, quindi cede e si adatta molto bene intorno alla silhouette del corpo. Ho lavorato sempre in tondo con i motivi di partenza, appunto con i 18 motivi di partenza per 70 cm, fino a quando sono arrivata allo scalfo per le braccia. Dopodiché ho diviso la parte davanti e dietro e ho lavorato appunto modellando le spalline sia davanti che dietro, quindi ho un'altezza totale di 85 cm. Mi sono fermata a 70 per lo scalfo delle braccia, e poi ho lavorato le spalline, la prima parte, appunto quella che copre la parte alta del seno, per altri 15 cm. Quindi in totale questi 18 motivi di base li ho lavorati per 24 motivi consecutivi. Io vi ho dato indicativamente appunto queste misure. Però voi il progetto lo potete realizzare con anche altri filati, magari utilizzare un filato, perché no, che avete a casa, se non avete appunto questo che ho usato io, o senza dovervelo comprare. Se avete appunto dei filati, io vi consiglio comunque un filato abbastanza sottile da lavorare con il 3 e il 3,5, perché il progetto insomma viene un po' più raffinato.
al massimo un cotone lavorabile con il numero 4. Però come fare in questo caso ad adattare i motivi intorno alla vostra, diciamo, con un cotone diverso? Perché voi sapete che se mi andate a utilizzare un cotone più spesso, naturalmente mi cambierà, cioè i motivi, se ne lavorerete 18 verrà un copricostume più grande. E quindi come fare ad adattare alla vostra taglia il copricostume utilizzando un altro filato? Come ho fatto io imparando a fare i vestiti. Quindi vi insegno questo trucco facile, ma ve lo dico sempre anche in altri progetti. Allora, il motivo del punto fantasia è multiplo di 10, quindi voi andrete a montarmi delle catenelle che saranno multiple di 10. Andate a montare una circonferenza multiplo di 10 e ve la andate a misurare intorno alla circonferenza più ampia del vostro corpo, che potrebbe essere o quella del seno, del giroseno, o quella dei fianchi. Il consiglio che io vi, perché poi su questa circonferenza è quella più larga che noi andremo a vestire, quindi io vi consiglio di lavorare un pezzettino, quindi un paio di motivi, per vedere la resa di questa circonferenza in tondo. Così io ho fatto per realizzare il copricostume 2 anni fa. E questa circonferenza vi andate a lavorare, non lo so, 2-3 motivi, ve la andate proprio a infilare da sotto le gambe, ve la andate a posizionare o nel giro fianchi o nel giro seno, la parte appunto che per voi è più larga. E sulle misure di questa circonferenza voi deciderete se andare, se il progetto va bene, se quindi vi va bene, se lo volete più morbido, se volete che vi vesta in figura lo farete più stretto, quindi giocate un po' sulle vostre misure per poterlo personalizzare. Io per il mio progetto con questo filato in filo di Scozia, per ottenere i 18 motivi che ho lavorato in tondo, sono andata a montare 180 catenelle. Una volta realizzata la catenella necessaria per iniziare la base del mio lavoro, allineo bene la catenella e la chiudo in tondo con una maglia bassissima, in questo modo. Mi alzo con 3 catenelle, con 2 catenelle, 1 e 2, filo sull'uncinetto. Nella maglia successiva faccio una maglia alta non chiusa, filo sull'uncinetto e nella successiva faccio una maglia alta non chiusa. Chiudo tutte e 3 le maglie assieme in questo modo, vedete? Ora realizzo 1, 2 e 3 catenelle, salto 1, 2, 3 e 4 catenelle di base, 3 catenelle di base e nella quarta, quindi 1, 2, 3 e nella quarta faccio una maglia alta, una seconda maglia alta all'interno dello stesso spazio e una terza maglia alta all'interno dello stesso spazio. In questo momento c'è un temporalone in atto. Abbiamo passato tutto il periodo della quarantena con il sole e adesso inizia la stagione delle piogge. E pazienza, noi pensiamo alla spiaggia e intanto realizziamo i nostri copricostumi anche se è brutto tempo. Quindi procedo tutto il mio giro in questo modo, facendo 1, 2, 3 catenelle, salto 3 catenelle di base, 1, 2, 3 e nella quarta 1, 2, 3 e nella quarta faccio una maglia alta non chiusa, nella successiva una maglia alta non chiusa e nella maglia successiva un'altra maglia alta non chiusa. Quindi in totale chiudo tutte e 3 le maglie alte non chiuse, ho 4 asole sull'uncinetto e le chiudo tutte assieme. Faccio altre 3 catenelle, 1, 2 e 3. Salto 3 maglie di base, 1, 2, 3 e nella quarta faccio 3 maglie alte all'interno dello stesso spazio, quindi una maglia alta, una seconda maglia alta e una terza maglia alta. Procedo tutto il mio giro alternando le 3 maglie alte fatte all'interno dello stesso spazio, 3 catenelle di separazione e faccio 3 maglie alte non chiuse consecutive, poi chiuse tutte assieme. Vedete, il risultato della lavorazione è questo. Quindi dovete avere 3 maglie alte
consecutive non chiuse, chiuse tutte insieme, 3 catenelle di separazione, ho saltato 1, 2, 3 catenelle e nella quarta ho fatto una maglia alta all'interno dello stesso spazio, una seconda maglia alta all'interno dello stesso spazio e una terza maglia alta all'interno dello stesso spazio di base, quindi altre 3 catenelle, ho saltato 1, 2, 3 spazi di base e nel quarto ho iniziato a fare le 3 maglie alte non chiuse, chiuse assieme e quindi ho alternato questi gruppi di 3 maglie alte. Alla fine realizzate le mie 3 ultime catenelle, sotto ho 3 catenelle di spazio di base, chiudo con una maglia bassissima all'interno nella sommità delle 3 maglie alte chiuse assieme all'interno dello stesso spazio. Ora con delle maglie bassissime mi sposto e cammino ed arrivo fino alla prima maglia alta del gruppo delle 3 lavorate all'interno dello stesso spazio. Quindi piano piano mi sposto in questo modo con delle maglie bassissime. Arrivo qui sopra la prima delle maglie la prima delle 3 maglie alte all'interno dello stesso spazio di base. Mi alzo con 3 catenelle che corrispondono alla mia prima maglia alta, quindi faccio una seconda maglia alta, la prima è data dalle 3 catenelle e una terza maglia alta, quindi una maglia alta sopra ad ogni maglia alta di base. Ora faccio 7 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Filo sull'uncinetto, salto queste di questo gruppo e vado direttamente sopra i gruppi di maglie alte, di 3 maglie alte all'interno dello stesso spazio e procedo tutto il giro facendo questi passaggi, quindi 3 maglie alte, 1, 2 e 3, quindi abbiamo fatto una maglia alta sopra ad ogni maglia alta sottostante, andrò a fare 7 catenelle di separazione, quindi 3, 4, 5, 6 e 7, salto il gruppo delle 3 chiuse assieme e vado nelle 3 all'interno dello stesso spazio e faccio 3 maglie alte consecutive, 1, 2 e 3. Procedo tutto questo giro in questo modo: 3 maglie alte sopra alle 3 maglie alte che avevamo fatto all'interno dello stesso spazio di base, 7 catenelle di separazione e le 3 maglie alte. Procedo così per tutto il mio giro. Una volta completato tutto il mio giro e fatte le mie ultime 7 catenelle, chiudo con una maglia bassissima nella terza catenella della prima maglia iniziale, quindi 1, 2, 3, chiudo con una maglia bassissima in questo modo. Mi alzo con 2 catenelle, 1, 2, non ne faccio 3 perché vado a fare adesso altre 2 maglie alte non chiuse, quindi nella successiva faccio una maglia alta non chiusa e nella successiva ancora faccio una maglia alta non chiusa, chiudo tutte e le 3 maglie assieme, faccio 1, 2 e 3 catenelle di separazione. Adesso vado a fare sempre quello che ho fatto nel primo giro di base, soltanto che lo vado a fare al centro adesso, sfarsando di queste 3 catenelle e delle 3 maglie alte di base che ho sottostanti, quindi vediamo un attimo assieme. Allora, filo sull'uncinetto, abbiamo fatto le nostre 3 catenelle, salto 1, 2, 3 e nella quarta, quindi nella catenella diciamo centrale di questo rombo centrale, faccio una maglia alta, all'interno dello stesso spazio faccio una maglia alta e una terza maglia alta, quindi sullo stesso punto di base abbiamo fatto 3 maglie alte all'interno dello stesso spazio di base, quindi 1, 2, 3 catenelle. Qui dove ho le 3 maglie alte faccio una maglia alta non chiusa, una seconda maglia alta non chiusa e una terza maglia alta non chiusa. Dopodiché chiudo tutte le mie maglie assieme.
quindi vado ad alternare ora sempre questi passaggi, quindi 1, 2 e 3 catenelle, 1, 2, 3 all'interno della quarta maglia, faccio 3 maglie alte all'interno dello stesso punto di base, 2 e 3, 3 catenelle, 1, 2, 3 e riparto facendo sulla prima maglia alta una maglia alta non chiusa, sulla seconda maglia alta di base una seconda maglia alta non chiusa e sulla terza maglia alta di base una terza maglia alta non chiusa. Ecco qua. Continuo la lavorazione per tutto il giro in questo modo. Alla fine del mio giro, effettuate le ultime 3 catenelle, chiudo con una maglia bassissima sopra il punto dove ho chiuso le 3 maglie alte assieme, in questo modo. Vedete, si è venuto così a formare, guardate, il primo motivo. Ora vediamo l'inizio del quarto giro, dopodiché i motivi saranno dati dalla ripetizione di questi 4 giri che abbiamo visto. Vediamo ancora qualche passaggio assieme. Con delle maglie bassissime cammino fino ad arrivare alla prima maglia del gruppo di maglie successive, di maglie alte successive. Quindi ho chiuso qui con la maglia bassissima il giro e ora mi sposto con delle maglie bassissime fino a che arrivo alla prima maglia di questo gruppetto. Mi alzo con 3 catenelle, 1, 2 e 3, che corrispondono alla mia prima maglia alta. Nella successiva, nella seconda, faccio una maglia alta e nella successiva faccio una maglia alta. Quindi ho fatto 3 maglie alte consecutive. 7 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Filo sull'uncinetto, salto il gruppo delle 3 maglie chiuse assieme e vado in tutti i gruppetti delle 3 maglie fatte all'interno dello stesso spazio di base ora e faccio le 3 maglie alte consecutive, quindi 1, 2 e 3. Ora proseguo tutto il mio giro in questo modo: 7 catenelle, 5, 6 e 7, salto il gruppo delle 3 maglie chiuse assieme e vado in tutti i gruppi delle maglie alte fatte all'interno dello stesso spazio e alterno le 7 catenelle con le 3 maglie alte consecutive. 7 catenelle, salto questo gruppo e faccio le mie 3 maglie alte, 1, 2 e 3. Vedete, quindi vado ad alternare praticamente questi motivi di rombi. Concludo il mio quarto giro, ho effettuato le mie 7 catenelle e vado a fare una maglia bassissima all'interno della terza catenella delle prime 3 effettuate in questo modo. Quindi mi alzo con una, 2 catenelle e faccio nella seconda una maglia alta non chiusa e un'altra maglia alta non chiusa e vado a chiudere tutte le mie maglie assieme. 1, 2, 3 catenelle. Quindi vado a ripetere quello che era il mio terzo giro che abbiamo visto prima. 1, 2, 3 nella quarta catenella, quindi in quella centrale delle 7 faccio 3 maglie alte all'interno dello stesso spazio, 2 e 3, 3 catenelle, 1, 2 e 3 e sopra il gruppo delle 3 maglie alte faccio una maglia alta non chiusa, una seconda maglia alta non chiusa e una terza maglia alta non chiusa e chiudo assieme le mie 3 maglie.
3 catenelle, 1 2 3, nella quarta, quindi al centro delle 7, 1 2 3 e 4 faccio una maglia alta, una seconda maglia alta all'interno dello stesso spazio e una terza maglia alta all'interno dello stesso spazio, e riparto con le 3 catenelle e i gruppi di 3 maglie alte non chiuse assieme. Quindi alterno così tutto questo giro. Alla fine del mio giro completate con le ultime 3 maglie, chiudo con una maglia bassissima qui in alto dove ho chiuso le mie 3 maglie alte chiuse insieme. Cammino con una maglia bassissima fino alle 3 maglie alte effettuate all'interno dello stesso spazio e mi fermo sulla prima. Mi alzo con 3 catenelle e riparto. Adesso io non dovrò fare altro che alternare sempre questi ultimi 2 giri che abbiamo visto, quindi il terzo e il quarto giro di queste sequenze, e quindi riparto con le 3 maglie alte consecutive, quindi una era quella delle 3 catenelle, la seconda e la terza, quindi 7 catenelle, 1 2 3 4 5 6 e 7, salto questo gruppo e vado nel gruppo delle 3 all'interno dello stesso spazio di base e alterno sempre 3 maglie alte e 7 catenelle. Andrò a costruire il mio copricostume alternando ora sempre il terzo e il quarto giro che abbiamo visto, e si creeranno appunto tutti i miei motivi a rombo. In questo modo. Io ho lavorato quindi per il mio copricostume un totale di 24 motivi consecutivi per un'altezza di 70 cm e mi sono fermata appunto allo scalfo delle braccia. Ecco, vedete come si presenta il copricostume lavorato. Io poi alla fine, alla base del copricostume, ho fatto un giro di maglie basse tutto intorno per scontornarlo. Comunque vediamo la lavorazione. Io ho lavorato i 70 centimetri in totale di 24 motivi, contandoli così 1 2 3, perché appunto sono i motivi, vedete, a rombo che si sfarsano, quindi se li dovete contare fate 1 2 3 4, quindi li contate un po' in diagonale, e sono salita. Adesso vediamo appunto come suddividere la parte davanti con la parte dietro e come andare a creare le nostre spalline. La lavorazione non è complicata, quando avete un attimo capito il meccanismo veramente è anche rilassante ed è scorrevole da lavorare. Ora vediamo appunto come fare le nostre suddivisioni. Completo il giro prima di prendere appunto le distanziature per gli scalfi delle braccia e sono nel giro, concludo con il giro dei gruppi di 3 maglie alte, quindi chiudo con una maglia bassissima. In questo modo sovrappongo i miei rombi così in modo da trovare l'asola qui davanti e sovrappongo il lavoro dividendolo a metà facendo combaciare i rombi. Qui sto lavorando su un campione per farvi vedere in quanto il copricostume l'ho già realizzato, e quindi faccio in modo di far combaciare tutti i miei rombi fino alla fine, e poi procederò anche appunto per l'altro lato per le suddivisioni in modo analogo a specchio. Quindi questo è il rombo, cioè diciamo la distanziatura. Adesso io tornerò indietro con delle maglie bassissime e andrò a lavorare diciamo con giri di andata e di ritorno partendo da questo punto che è la prima delle 3 maglie fatte all'interno dello stesso spazio, in modo da lasciare questo spazio libero che è quello dello scalfo delle braccia. Quindi mi posiziono il marker qui ho l'asola, adesso tornerò indietro con delle maglie bassissime, quindi posiziono l'asola qui, guardate, nella prima del gruppo delle 3 maglie alte chiuse assieme,
qui sono alla fine del giro e farò altrettanto dall'altra parte, quindi metterò il mio marker qui nella prima delle maglie, quindi avrò il mio rombo, i gruppi di maglie, questo all'interno dello stesso spazio, queste chiuse assieme, e vado a mettere il mio marker qui in questo modo, in modo che quando io apro il lavoro il mio scalfo delle braccia ha questa distanza qui che va, diciamo, dalla testa di questo rombo, ne lascio 2 liberi fino a quest'altro marker, guardate, e all'incirca vediamo quanti centimetri sono circa 10-11 centimetri che io ho lasciato di spazio perché appunto volevo un copricostume, diciamo, comodo e morbido. C'ho altrettanto dall'altro lato del copricostume, quindi ho ripiegato il lavoro a metà, lascio un rombo di spazio e ho messo i miei marker come ho fatto dall'altra parte, quindi lasciando i 2 rombi centrali e posizionando i miei 2 marker, lasciando i miei 10 cm di distanziatura. Ora riprendo il mio uncinetto, vedete, dove avevo concluso il mio giro. Giro il mio lavoro perché adesso devo andare a lavorare con giri di andata e di ritorno e cammino con delle maglie bassissime fino a che incontro l'altro marker. Quindi posso togliere il mio marker e arrivo qui a fare una maglia bassissima. Il marker lo metto sotto, so che appunto questo è il punto dove poi al ritorno del giro mi devo fermare. Mi alzo con 3 catenelle, 1, 2 e 3 e lavoro il giro delle 3 maglie alte consecutive alternate dalle 7 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Salto il gruppo delle maglie e vado nelle successive a lavorare le 3 maglie alte consecutive. Io adesso continuo a lavorare così fino a che raggiungo l'altro marker. In poche parole, adesso devo andare a lavorare 3 motivi di rombi. Quindi devo tenere uno, poi un altro con il foro e un terzo. Fatte le mie ultime 7 catenelle, arrivate al marker, faccio le mie 3 maglie alte consecutive. 1, 2 e 3. Mi alzo con 2 catenelle, giro il mio lavoro e faccio una maglia alta non chiusa e una maglia alta non chiusa e chiudo le mie 3 maglie assieme, quindi 3 catenelle. Quindi sto andando a suddividere il lavoro 1, 2, 3 nella quarta, nella centrale delle 7, faccio le 3 maglie alte, 1, 2 e 3, chiuse, fatte all'interno dello stesso spazio, 3 catenelle e le 3 maglie alte non chiuse, chiuse assieme, e procedo così fino alla fine del giro. Completo e finisco il giro, ho fatto le 3 catenelle e faccio le 3 maglie alte non chiuse, chiuse assieme. Faccio 1,
2, 3, 4, scusate, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Giro il mio lavoro, quindi vado a formare questo angolino, diciamo, per girarmi, e ora alterno i gruppi di 3 maglie alte consecutive, come abbiamo visto nei giri precedenti, alle 7 catenelle. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Quindi salto questo gruppo successivo e vado in quello dopo e faccio 3 maglie alte consecutive. E poi riparto le 7 catenelle, salto il gruppo successivo, quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, salto questo gruppo, vado nel successivo e le 3 maglie alte consecutive. Procedo così fino alla fine di questo giro. Il giro si conclude qui, vedete, quindi io devo fare ora 3 catenelle, 1, 2, 3, e devo andare a congiungermi sopra il centro delle 3 maglie alte chiuse insieme con una maglia alta doppia, quindi in questo modo. Quindi sono andata a formare il mio angolo. Da quando avevo messo il segnapunto per dividere il lavoro ho completato un motivo a rombo, vedete questo è il foro centrale, adesso sto completando il secondo motivo a rombo. Ora mi alzo con 3 catenelle, 1, 2 e 3, giro il mio lavoro e all'interno dello stesso spazio vado a fare una maglia alta. Ora riparto con il giro dove faccio le 3 catenelle e qui, avendo le 3 maglie alte sottostanti, vado a fare 3 gruppi di 3 maglie alte non chiuse assieme e le chiudo assieme. Le 3 catenelle e al centro, nella quarta catenella delle 7, quindi 1, 2, 3 e 4, nel centro vado a fare i 3 gruppi di maglie alte all'interno dello stesso spazio e procedo per tutto il giro alternando le maglie alte con le 3 catenelle. Una volta fatte 3 maglie alte non chiuse assieme, come in questo caso, e poi le 3 catenelle e nella quarta centrale delle 7 sottostanti delle catenelle faccio le 3 maglie alte all'interno dello stesso spazio. Procedo fino alla fine del mio giro in questo modo. Ora faccio le mie 3 catenelle, sono arrivata alla fine del mio giro e vado a completare all'interno della prima, seconda e terza catenella partendo dal basso, faccio 2 maglie alte all'interno dello stesso spazio, quindi faccio una e 2. Quindi sono andata ulteriormente a snellire un pochino la stondatura della spalla. Vedete da dove io ho messo il marcapunti, da qui, da questa base, ho fatto un motivo. Vedete, conto il foro, un motivo, un secondo motivo, vado adesso a crearne un terzo e poi andrò a salire soltanto con la mia spallina. Quindi adesso faccio 3 catenelle, ve lo sto facendo vedere proprio passo passo tutto. Quindi la maglia alta, quindi ho fatto le 2 maglie alte, adesso riparto con giro delle 7 catenelle e le 3 maglie alte, saltando il primo gruppo, le 3 maglie alte di seguito nel gruppo successivo. E alterno così tutto il giro, le 7 catenelle e le 3 maglie alte consecutive.
Finito il giro con le 7 catenelle, faccio una maglia alta sopra ogni maglia alta sottostante, quindi all'interno delle ultime 2. Mi alzo con 3 catenelle, giro il mio lavoro, le 3 catenelle corrispondono a una maglia alta, vado a fare un'altra maglia alta nella successiva sottostante, quindi 3 catenelle, al centro nella quarta catenella di questo occhiello, quindi al centro dell'occhiello faccio i 3 gruppi di maglie alte all'interno dello stesso spazio, e poi salto con le 3 catenelle e vado nel gruppo successivo dove vado a fare le 3 maglie alte non chiuse, chiuse assieme, e vado ad alternare nuovamente i gruppi di 3 catenelle con i gruppi delle maglie alte. Procedo così fino alla fine. Alla fine del mio giro, fatte i gruppi di 3 maglie alte insieme sotto al centro dell'occhiello, concludo facendo una maglia alta non chiusa e un'altra maglia alta non chiusa nell'ultima maglia alta, in questo modo, e ho completato il mio giro. Vedete che dal marcapunti, da dove ho delimitato e ho diviso e sono salita, quindi vedete, ho fatto un motivo, una prima riga di motivi di rombi, un altro motivo ed un terzo che ho concluso con questa riga. Quindi ci sono 1, 2 e 3 motivi. Adesso vediamo come salire e a questo punto andrò a lavorare la spallina e quindi andrò a separare le 2 spalline. Quindi vi faccio vedere bene dal copricostume realizzato. Quindi io ho lavorato, quindi qui mi sono fermata, perciò ho lavorato un motivo a rombi, 2, e questo è il terzo che ho lavorato. Quindi adesso io con il lavoro mi trovo a questo punto con il terzo rombo, perciò dovrò andare adesso a dividere una spallina dall'altra. Quindi adesso voi vi trovate in questa fascia qui. Adesso noi saliremo, abbandoneremo l'altra parte appunto del copricostume e andremo a lavorare, lasciando appunto i motivi centrali, andremo a lavorare soltanto dapprima 2 motivi, poi uno, e poi saliremo soltanto con un pezzettino di spallina. Quindi adesso abbiamo finito questo punto qui, vedete? Andiamo a salire, quindi metteremo un marcapunti qui e andremo a lavorare un altro pezzettino, un altro motivo, quindi questi 2 rombi in poche parole, perché adesso io ho terminato il giro a questo punto qui e perciò vado a completare con altri 2 giri questi 2 rombi. Quindi a questo punto faccio 8 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8, giro il mio lavoro e qui nel primo gruppo di maglie che trovo vado a fare 3 maglie consecutive. 7 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 e 7, salto il gruppo successivo e vado in quello dopo e completo con le 3 maglie alte consecutive. Quindi faccio le mie 7 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, salto il gruppo successivo e vado a fare il gruppo delle 3 maglie alte consecutive.
e quindi ho formato i miei due fori, diciamo dei rombi delle spalline. Mi alzo con 2 catenelle, giro il mio lavoro, una maglia alta non chiusa e una maglia alta non chiusa, chiudo assieme 3 catenelle e quindi nella quarta, nella centrale, faccio le 3 maglie alte all'interno dello stesso spazio di base, le mie 3 catenelle, 1, 2 e 3, le 3 maglie alte non chiuse, chiuse alla fine assieme, tre catenelle e le 3 maglie alte all'interno dello stesso spazio. Quindi con voi passo passo sto riproducendo la spallina. 3 catenelle, le 3 maglie alte non chiuse, chiuse assieme, le 3 catenelle e qui all'interno della prima, seconda, terza, della quarta faccio 2 maglie alte all'interno dello stesso spazio. Quindi vedete che mi sono alzata lavorando solo un pezzettino della mia spallina formato dai miei 2 rombi. Ora mi alzo con 3 catenelle, giro il mio lavoro, una maglia alta nella maglia alta successiva, 7 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, salto il gruppo sottostante delle 3 maglie alte non chiuse chiuse assieme e vado in quello successivo a fare le mie 3 maglie alte, quindi 1, 2 e 3. 7 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, salto il gruppo successivo e vado in questo e faccio le mie 3 maglie alte consecutive. Mi alzo con 3 catenelle, con 2 scusate, giro il mio lavoro, una maglia alta non chiusa, una maglia alta non chiusa, chiudo tutte le mie maglie assieme, 3 catenelle e procedo con i gruppi di 3 maglie alte, quindi qui all'interno della quarta centrale faccio le mie 3 maglie alte all'interno dello stesso spazio, 3 catenelle e nel gruppo successivo faccio le 3 maglie alte non chiuse, chiuse assieme. Dopodiché le 3 catenelle e le 3 maglie alte all'interno dello stesso spazio nell'occhiello e alla fine le 3 catenelle e nelle 2 maglie alte sottostanti, le ultime, faccio 2 maglie alte non chiuse, chiuse assieme in questo modo. Questa è la spallina che sta prendendo forma. Abbiamo quasi terminato. Adesso da questi 2 rombi nel giro successivo creeremo un altro rombo, saliremo un altro pochino e avremo concluso. Quindi ci alziamo con 8 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8, giriamo il nostro lavoro,
Nel gruppo successivo a quello sottostante facciamo le nostre 3 maglie alte consecutive. Di nuovo le 7 catenelle e le 3 maglie alte consecutive. Quindi vedete, ora mi alzo con 2 catenelle, giro, faccio una maglia alta non chiusa, un'altra maglia alta non chiusa, chiudo assieme, 3 catenelle, al centro lavoro i gruppi delle 3 maglie alte all'interno dello stesso spazio, 1, 2 e 3, scusate, 3 catenelle, 1, 2 e 3, e qui le 3 maglie alte non chiuse. E concludo qui questo giro. Quindi questo giro inizia qui e termina qui, perché adesso vado ad assottigliare la mia spallina. Mi alzo con 8 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Vado a creare le 3 maglie alte, 1, 2 e 3, e faccio altre 1, 2, 3 maglie, 3 catenelle, scusate, e nella maglia sottostante vado a fare una maglia alta tripla. Quindi ho creato questo pezzettino di spallina. Poi qui andremo tutto a scontornare il bordo con delle maglie alte o con delle maglie basse per creare appunto il bordo di stondatura del nostro copricostume. Mi alzo con 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8, giro il mio lavoro e sopra le 3 maglie alte faccio 3 maglie alte non chiuse. Altre 8 catenelle, 4, 5, 6, 7 e 8, anzi scusate, ne vado a fare, perché poi faccio con la maglia alta 1, 2, 3 e 4, e all'interno della quarta faccio una maglia alta tripla in questo modo. Quindi vedete che sono salita un altro pochino con la mia spallina. Il giro, l'ultimo pezzettino nel modo seguente: 1, 2, 3, 1, 2 catenelle, 2 catenelle, quindi giro il mio lavoro, all'interno dello stesso spazio di base faccio una maglia alta in questo modo. Ho realizzato ora 7 catenelle e all'interno della quarta catenella 1, 2, 3 e 4 sono andata a fare una maglia alta non chiusa e una maglia alta non chiusa. Posso ora tagliare il filo e ho realizzato quindi la mia spallina in questo modo. Procedo per realizzare le altre spalline nello stesso modo e alla fine scontorno tutto il bordo con delle maglie basse attorno sia al giro spalla che al décolleté e alla schiena. Come vedete ho realizzato delle maglie basse tutte intorno
al bordo sia del girobraccio che intorno a quello del décolleté del copricostume, e ho messo le maglie basse anche alla base. Delle spalline, appunto, avendolo già realizzato 2 anni fa il copricostume, non riesco a farvi vedere perché appunto abbiamo visto soltanto la realizzazione di una spallina che poi sarà uguale a tutte le altre 3, ma non fate altro che unire le spalline nella parte del rovescio e semplicemente con dei punti oppure anche con l'uncinetto e delle maglie bassissime potete eseguire la cucitura. Per la cucitura potete vedere tranquillamente uno dei miei precedenti video tutorial, ve le faccio vedere praticamente sempre, anche quello della maglietta, della camicetta Flora o quello di maglia Twidia, insomma il metodo di cucitura è sempre lo stesso. Siamo giunti così anche oggi alla fine di questo video tutorial. Io appunto spero di aver fatto cosa gradita perché moltissime me l'avete richiesto ed è già da un bel po' che lo aspettate, insomma mi sono decisa a farvelo anche perché appunto l'estate si sta avvicinando e con pochissima spesa potete realizzare un copricostume veramente molto carino ed effetto. Naturalmente potete utilizzare il filato che più preferite, potete utilizzare anche dei filati di rimanenza che avete a casa, va benissimo anche un cotone appunto lavorabile con gli uncinetti del 3, 3,5 e oppure potete sbizzarrirvi anche con dei filati sfumati, insomma qui poi deciderete voi come far volare la vostra fantasia. Quindi anche oggi siamo giunti alla fine, io vi mando un abbraccio grande, vi saluto e spero di rivedervi presto con il prossimo video tutorial. A prestissimo, ciao ciao!